Un'altra parte. Un'altra parte. Non vado a venire. Vai! Vai! Ti! Basta! Viene a bocca. Vieni. Vi asciugno, grazie. Ma ti muistate. Io! Ti mui, non mi cari. Vai affrontai. Basta. Vieni yabure. Vieni yabure, vieni eabure. Vieni eabure. Vieni eabure. Vieni eabure, ope. Agadús, agadіть, agad confident ног. Vieni eabure forti. Vieni eabure forti. Avccada. Vieni eabure forti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.